Hai paura di tornare. Siamo arrivati nel periodo che secondo me è il periodo più bello dell'anno, mi piace tantissimo, perché dopo un agosto in cui la gente è ferma e non si fa niente, e anche se vuoi lavorare non puoi perché sono tutti in vacanza, è arrivato settembre, il mese in cui si riparte, il mese in cui la gente ha voglia di fare, il mese in cui si inizia a ripartire con le collaborazioni. Anch'io inizio con un sacco di cose, ci sono eventi, c'è la Fashion Week, c'è la Design Week, ci sono tantissime cose, quindi veramente è un mese pieno e mi piace tantissimo. Il 15 tra l'altro sarò a Firenze per il Pitti Fragranze, quindi se volete mi trovate lì. Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, io sono Marco Di Lia e oggi voglio parlare in un video abbastanza breve di prodotti, diciamo, della cura di sé, compresi i profumi, che secondo me sono un must have per il back to school. Back to school può essere sia un back to work per chi torna dalle vacanze di lavoro, ma anche un back to school a livello liceale, medie, ma soprattutto anche per gli universitari. Quindi in realtà c'è un po' di tutto e io qua vi voglio dare i miei consigli che mi hanno aiutato, prodotti che mi hanno aiutato e anche prodotti che possono aiutare anche voi. Vi lascio in descrizione se volete dargli un'occhiata, ovviamente il link è affiliato, potete supportarmi lì o anche iscrivendovi al canale o seguendomi sugli altri social, soprattutto Instagram. Io rispondo a tutti i commenti, rispondo a tutti i messaggi. Lasciatemi anche un commento se avete già provato uno di questi prodotti. Il mio nome è Marco Di Lia, sono ex Mr. World Italia, lavorando prima nella moda full time e poi diventando content creator full time. Attualmente quello che faccio sui miei social è condividere la mia esperienza, il mio percorso, sia di crescita esteriore che di crescita interiore recentemente, per arrivare alla versione migliore di me, cercando di aiutare persone nel motivarle a fare più o meno la stessa cosa o comunque sperando di poter invogliare qualcuno a fare delle cose simili a quelle che faccio, magari, non so, magari la loro vita migliora un po' o anche dell'1%, io sarei solo che soddisfatto. A volte leggo i vostri commenti, anzi ogni lunedì mi metto a rispondere ai vostri commenti e a volte rispondo ai vostri commenti e messaggi ed è veramente la cosa che mi fa andare avanti, perché i social non mi stanno crescendo tantissimo, però quella è la cosa più bella, è la mia motivazione principale. Partiamo subito con la cosa principale, che è i profumi. Ovviamente è meglio nel momento in cui andate in ufficio, andate a scuola, andate all'università, non dovete profumarvi per forza, non dovete per forza avere un profumo che costa milioni, non dovete per forza indossare il profumo, non dovete, se indossate il profumo, indossare qualcosa che dia fastidio agli altri, quindi non troppo forte. Io consiglio qualcosa di fresco, qualcosa di semplice, qualcosa che sia piacevole e che non vada a distruggere, essendo indoor, il naso alle persone altrui, perché lì non è questione di farsi notare, va bene farsi notare, ma in un ambiente così anche un qualcosa di più intimo addirittura fai più bella figura e non dai fastidio agli altri, e in più non appari come il ragazzino o ragazzo che si mette il profumo troppo tempo. Io consiglio qualcosa di molto semplice, come può essere un Versace Dylan Blue, consiglio un Eccentric Molecule One, quindi qualcosa di molto semplice, un Acqua di Joe, un Prada L'Homme, se siete ragazze un Dolce Gabbana Light Blue, un qualcosa di molto semplice. Office di Fragrance One, Boys 1920 Oltremare, Sex Sea, magari anche quello già un po' più per la sera, sono tutti profumi comunque che si possono usare tutto il tempo. Neroli o Acqua e Zenzero di Loran Mazzone, se siete ragazze anche Floro ad esempio può essere un buon profumo, l'Imperatrice, Chloé, qualcosa che sia pulito, fresco, elegante ma che non vada a disturbare troppo, anche Welton London, ci sono veramente tanti profumi. Non andate a indossare un Paco Rabanne One Million, non andate a indossare un Versace Eros, lasciate stare quei profumi, piuttosto un Versace Pour Homme, non importa il prezzo, anche i Once se volete dargli un'occhiata, sono molto ottimi, soprattutto di Site o Josie per queste occasioni, o anche Emanuela Biffoli con le sue H profumate, tutte queste cose qua. Quindi state un po' più light e vedrete che darà i risultati. Se non vi durano tutta la giornata, portatevi dietro un travel spray oppure mettetevi in borsetta o nello zaino e datemi uno spruzzo di nuovo a metà giornata. Ma, ed è questo il secondo prodotto, se non importa se indossate il profumo ragazzi, non ce n'è mai abbastanza di deodorante ragazzi, mettetevi il deodorante, perché uno dei problemi principali, mi ricordo quando ero a scuola, era la gente che puzzava, c'era sempre un odore, c'erano i miei prof che ogni volta che entravano, mi ricordo in classe, aprite le finestre che c'è una puzza di capra, e quindi niente, aprivamo e mettete il deodorante, per favore mettete il deodorante. Io quello che consiglio è quello di al lume di rocca, lo mettete la mattina, vi dura tutto il giorno, costa tipo 5-10 euro, ma vi dura anni, lo bagnate, ve lo mettete sotto la mattina, è inodore, incolore, non macchia, è sano, costa poco e in più veramente non puzzate e non sudate tanto, quindi ve lo consiglio, non è qualcosa che va a disturbare il vostro modo di sudare, quindi la sudorazione, ma è molto utile. Terza cosa, qua do un consiglio invece per i capelli, per le persone che vogliono
tenersi, dato che a scuola ci state tutto il giorno, poi magari fate sport, io facevo nuoto tutto il giorno, mi ricordo ogni mattina perdevo tempo a mettermi a posto i capelli, a stare attento, eccetera. Se vi comprate qualcosa come una federa in seta, vi togliete il 90% di questi problemi, perché quando vi svegliate i capelli non solo sono molto meglio, durano di più e per più tempo, ma evitate anche di lavarli troppo spesso, perché così non li rovinate e vi durano di più, stanno meglio. E anche un beauty pillow, quelli fatti così con la conca in mezzo, sono molto utili anche per le rughe, per la pelle, per l'acne, soprattutto quell'età in cui c'è l'acne, ci sono i brufoli, ci sono i punti neri, quindi veramente aiuta tanto e ve la consiglio tantissimo. Quarto, una bottiglia, cavoli non ce l'ho qui, ma vabbè, lo sono andato a lavarla, è una bottiglia. Se dovete prendere una bottiglia, seguite la Ayurveda e prendetevi una bottiglia di rame. La trovate su Amazon, magari costa un po' di più, però è un po' una chicca, vi può essere molto utile, io la consiglio sempre, ha tantissimi benefici bere da una bottiglia di rame, ovviamente senza esagerare e con le bottiglie giuste e senza lasciare l'acqua lì per dentro troppo tempo, lavandole nel modo corretto, eccetera, però può dare veramente tanti benefici anche a livello interiore. Quinta cosa, io ho messo categoria tech in generale. Io senza l'Apple Watch, ad esempio, non sapevo come fare, perché a scuola diciamo che l'iPhone, il telefono, non potevo quasi mai usarlo perché non si può usare, quindi l'Apple Watch vedevo la notifica se era qualcosa di importante, se no lasciavo lì, oppure chiedevo di poter andare in bagno, oppure ad esempio le cuffiette sono molto utili, le AirPods Pro, le AirPods normali sono molto utili, oppure ultimamente io sono appassionato Apple, il nuovo MacBook Air, se siete all'università è uscito il MacBook Air da 15 pollici ed è pazzesco, con qualcosa come 1000 euro avete un computer che vi durerà una vita, ed è un computer pazzesco col processore M2, quindi creato da Apple, quindi potentissimo, ed è incredibile. Finora tutti i computer erano stati piccolini, gli Air, se volevi qualcosa di grosso dell'Apple dovevi spendere un sacco per il Pro, adesso invece ne hanno fatti grandi anche, diciamo, quelli Air, quindi per gli studenti eccetera. Se no, non solo Apple, ma ci sono anche un sacco di altre cose, però fidatevi veramente, investite in qualcosa in tech, perché sono cose che utilizzate tutti i giorni e vi possono aiutare nella vita di tutti i giorni, e magari poi invece che, non so, prendere un telefono da 100 euro, se potete permettervelo, prendete un qualcosa da un po' di più, che però vi dura più tempo, e in più durante quel tempo lì non ne cambiate 3-4, quindi andreste a spendere uguali, ma vivete anche bene e ne cambiate solo uno ogni tanto, e vivete con una batteria sana, un telefono che va veloce e anche delle foto carine che potete utilizzare per i social, per il vostro side hustle dopo scuola. Sesto, skincare. Non dovete per forza farvi la skincare tutti, perché lo capisco che non è da tutti, però per chi vuole, ho fatto un video anche a riguardo sulla skincare base, almeno un detergente alla sera dopo che vi siete sporcati tutto il giorno a scuola, pieno di ragazzini pieni di ormoni o all'università o al lavoro. Alla sera lavatevi la faccia con un detergente e mettetevi almeno una crema idratante. Queste sono le basi. Se alla sera volete aggiungere un siero, meglio ancora, una vitamina C, un retinolo, ma alla mattina almeno detergente, crema idratante e l'SPF. Ragazzi, serve, perché poi nel momento in cui avete 25-30 anni e di più, vedrete tutti i problemi della pelle sono causati dal sole, le rughe, le macchie, le cicatrici. Se avete l'acne soprattutto, occhio, perché sennò vi vengono le cicatrici come me e non ve le togliete più. Usate l'SPF, la crema solare per il viso, prendetela, usatela tutte le mattine, non importa che sia inverno, non importa che piove, non importa che state dentro, il sole arriva ovunque, quindi usatela. Quindi almeno un detergente, almeno una crema idratante, almeno un SPF. Se la sera volete aggiungere un siero per qualsiasi problema avete vostro della pelle, meglio ancora. Al numero 7, vestiti minimal. Ragazzi, ok, ognuno ha il proprio stile, vi vestite come volete. Se siete dei Maranza, vestitevi da Maranza, se siete dei glamour chic, vestite da glamour chic, però secondo me un qualcosa di minimal è qualcosa che funziona sempre bene. Quindi team capelli lunghi, minimal, maglietta nera, total black o maglietta bianca, maglietta grigia, fidatevi che vanno sempre bene. Se non sapete come vestirvi, soprattutto in quel periodo, perché mi ricordo nessuno sa come vestirsi in quel periodo, almeno nella mia generazione, quando era periodo liceo erano tutti un po' uno copiare gli altri, vestiti a caso eccetera. Se vi vestite minimal fin da subito va bene per qualsiasi occasione, nessuno vi darà fastidio, non avete troppi problemi nel scegliere la mattina che cosa indossare, quindi andate veloci, imparate a essere già smart, multitasking e via. Ho anche fatto un video sul perché mi vesto total black. Ottavo consiglio, integratori. Non dovete per forza prendere integratori, ragazzi, non sono un nutrizionista, parlo dal mio punto di vista. Secondo me nel momento in cui andate a scuola, se non riuscite ad avere una routine sana, un'alimentazione corretta, che lo consiglio, almeno
almeno un multivitaminico ogni giorno, e io, dato che facevo nuoto, prendevo anche magari delle barrette proteiche per merenda, oppure mi prendevo le proteine in polvere, verdure liofilizzate. Ci sono tante cose che si possono integrare, perché ultimamente la maggior parte dei ragazzini e dei ragazzi non hanno veramente l'alimentazione sana corretta, quindi io non sto assolutamente consigliando di prendere integratori, però se dovete prenderli perché non riuscite ad avere una routine sana o un'alimentazione corretta, fatela, investite quei 100 euro, andate dal nutrizionista, dal personal trainer, o fate uno sport che è importantissimo sia dal punto di vista di crescita ma anche dal punto di vista interiore, anche dal punto di vista di yoga, di karma, di energia. Fate sport quando si è piccoli, è importantissimo, ma se non siete attivi o altro, comunque almeno un multivitaminico bisogna prenderlo, almeno un multivitaminico, se volete l'omega 3 per i capelli o per la pelle, per il cuore, per tutto, e le proteine potrebbero essere utili se volete mettere su un po' di densità muscolare. Penultima cosa, journal. Iniziate a fare journaling fin da subito, perché è una cosa importantissima, quindi un diario, un qualcosa, o anche delle app in cui vi scrivete qualsiasi cosa. Può essere un journal di gratitudine, quindi scrivere delle cose per cui siete grati, che è importantissimo per stare bene, anche di salute mentale, vi migliora la giornata fin da subito, è il modo corretto per iniziare la giornata. O anche un journal in cui ogni giorno vi scrivete le cose che dovete fare, gli obiettivi, oppure le cose che avete fatto i giorni precedenti, per ricordarvelo o per rimanere per farvi un diario delle vostre cose, oppure anche di analisi interiore, quindi scrivetevi come vi sentite, come avete passato la giornata, varie cose. Imparate a fare journaling fin da subito. E il decimo è, se volete, un po' più spirituale come consiglio, è la Rudraksha, quindi un qualcosa del genere. Ho fatto un video su questi oggetti e c'è tutta una scienza dietro, un discorso dietro, però è qualcosa che secondo me, se iniziate a indossare fin da subito, è qualcosa che aiuta tanto in generale, quindi ve lo lascio in descrizione se volete dargli un'occhiata. Occhio a non comprare dei falsi, e basta. Ecco qua, vi può veramente aiutare in generale, dal punto di vista di benessere, dal punto di vista interiore, dal punto di vista di energia, di tante cose, quindi mente, corpo, energie, salute mentale, equilibrio, pace. Veramente può aiutare. Per alcune persone è esoterismo, per altre perché no, prendetelo con apertura mentale, provate e vedrete come vi trovate. E basta. In realtà poi un consiglio extra: libri. Iniziate a leggere libri, non solo quelli di scuola, ma fin da subito qualcosa che veramente vi interessa, perché ne vale la pena. Fate sport, routine sana e siete a posto, ragazzi. Per qualsiasi altro consiglio vi lascio dei link in descrizione di altri video, e iscrivetevi al canale, fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate di questi oggetti, e ci vediamo al prossimo video. Ciao ragazzi!